Che ascolta, ahimè, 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 che dici? Che ascolta, ahimè, ahimè, che ascolta. Che ascolta, ahimè, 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 ahimè. Che ascolta, ahimè, ahimè. Che mai non senti pietà e miei tormenti. Ne è mio tradito, amor. Perché, perché mi è già, oddio non sente. Che ascolta, ahimè, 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 ahimè. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.